L'orgoglio. Der Stolz. Der Stolz. Tu sei un uomo senza orgoglio. Du bist ein Mann ohne Stolz. La rabbia. Die Wut. Die Wut. Nella rabbia l'uomo perde la sua intelligenza. Nella rabbia perde l'uomo sua intelligenza. In der Wut verliert der Mensch seine Intelligenz. La felicità. La fortuna. Das Glück. Col passare del tempo posso dire che lui è stato fortunato. Lui ebbe fortuna con il tempo. Ea hatte Glück. Mit dem Veta. Riascolta e ripeti. L'orgoglio. Der Stolz. Der Stolz. La rabbia. Die Wut. Die Wut. La felicità. La fortuna. Das Glück. Riascolta e ripeti. Ancora una volta. L'orgoglio. Dea Stolz. Dea Stolz. L'orgoglio. Dea Stolz. Dea Stolz. Riascolta e ripeti. Ancora una volta. L'orgoglio. Dea Stolz. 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 Dea Stolz Grazie a tutti.